fornisce informazioni sulla serie Sandokan, che si dice abbia come protagonista l'attore turco Gianni Amman. Si afferma che Jani Amman spera di ripetere il successo di Kabir Vedi, considerato un simbolo internazionale, negli anni 70 in questo progetto. Vedi ha interpretato il personaggio della Tigre della Malesia nella serie originale di Sandokan. D'altra parte, si suggerisce che Demetos Demir interpreti il ruolo di Yanez, il fedele amico di Gianni Amman nella serie, o che lavori con l'attore che è il suo principale partner ed ex amante nella serie TV dei Dreamer. Tali progetti possono aiutare gli attori a ottenere un riconoscimento internazionale e ad espandere le loro carriere. Se Gianni Yaman avrà successo in questo progetto, la sua popolarità internazionale potrebbe aumentare ancora di più. Tuttavia, il successo del progetto dipende da molti fattori ed è importante che elementi come la sceneggiatura, la regia e la recitazione si uniscano per soddisfare le aspettative del pubblico. Entrare nell'arena internazionale, la preparazione di Gianni Aman per interpretare il ruolo principale nella serie tv Sandokan riflette l'obiettivo dell'attore turco di portare la sua carriera sull'arena internazionale. Questo potrebbe essere un esempio dello sforzo dell'industria delle serie televisive turche di oltrepassare i confini. Riferimento a Kabir Vedi, l'obiettivo di Gianni Aman di ripetere il successo di Kabir Vedi negli anni 70 mostra il suo desiderio che il progetto raggiunga un grande successo. Il personaggio della tigre malese interpretato da Vedi era conosciuto e amato da un vasto pubblico a livello internazionale. Relazioni tra attori e chimica bilaterale, suggerire Demethos de Mirro la sua ex fidanzata della serie TV dei Dreamer come potenziale partner di Gianni Amans potrebbe essere una strategia utilizzata per rendere il progetto più attraente per il pubblico. Questa potrebbe essere una mossa per aiutare gli spettatori a sviluppare un attaccamento emotivo al progetto e ad aumentarne la popolarità problema del rinvio. Il fatto che le riprese della serie siano state posticipate molte volte dimostra i problemi di impegno causati dal fitto programma di progetti di Gianni Amman. Ciò potrebbe riflettere lo sforzo dell'attore di bilanciare il suo carico di lavoro durante un periodo in cui la sua popolarità e la sua domanda sono elevate. La notizia che Gianni Amman si appresta a interpretare il ruolo da protagonista nella serie tv Sandokan presenta alcuni aspetti importanti che risaltano. Innanzitutto, la partecipazione dell'attore turco a un progetto internazionale potrebbe essere un passo importante per espandere la sua carriera sulla scena globale. Inoltre, la speranza di Gianni Aman di ripetere il successo di Kabir Vedi negli anni 70 può essere descritta come un grande obiettivo affinché il progetto venga ampiamente accettato e attiri l'attenzione. D'altra parte, la menzione del nome di Demetos Demir tra i nomi suggeriti come potenziale partner di Gianni Amann nella serie è un dettaglio notevole perché hanno già lavorato insieme nella serie dei dreamer e sono un duo amato dal pubblico. Ciò crea l'aspettativa per gli spettatori che la chimica nella serie possa essere influenzata positivamente. Tuttavia, il successo del progetto dipende non solo dalle prestazioni degli attori, ma anche dalla qualità della sceneggiatura, della regia e della produzione. Il raggiungimento della fama internazionale da parte di Gianni Amman con questo progetto potrebbe anche contribuire a un maggiore riconoscimento dell'industria delle serie televisive turche all'estero. Le grandi aspettative ci fanno attendere con impazienza l'incontro del pubblico con i dettagli del progetto e le performance recitative. Il fatto che Gianni Amman speri di ripetere il successo di Kabil Vedi, divenuto noto come simbolo internazionale con la serie tv Sandokan, dimostra il desiderio dell'attore di espandere la sua carriera su scala globale. La partecipazione a un progetto del genere porta con sé il potenziale per aumentare il riconoscimento internazionale per gli attori turchi. Il fatto che Gianniaman miri a ripetere il successo di Kabir Vedi negli anni 70 dimostra il suo desiderio che il progetto abbia un grande successo. Era conosciuto e amato da un vasto pubblico a livello internazionale. Suggerire Demetos de Mirro, la sua ex fidanzata della serie TV dei Dreamer, come potenziale partner di Gianni Amans potrebbe essere una strategia utilizzata per rendere il progetto più attraente per il pubblico. Questa potrebbe essere una mossa per aiutare gli spettatori a sviluppare un attaccamento emotivo al progetto e ad aumentarne la popolarità. Il fatto che le riprese della serie siano state rinviate più volte dimostra i problemi di impegno causati dal fitto programma di progetti di Gianni Amans. Ciò potrebbe riflettere lo sforzo dell'attore di bilanciare il suo carico di lavoro durante un periodo in cui la sua popolarità e la sua domanda sono elevate. Il fatto che Gianni Aman speri di ripetere il successo di Kabir Vedi, divenuto noto come simbolo internazionale con la serie TV Sandokan, dimostra il desiderio dell'attore di espandere la sua carriera su scala globale. La partecipazione a un progetto del genere porta con sé il potenziale per aumentare il riconoscimento internazionale per gli attori turchi. Suggerire Demetos Demir nel ruolo del fedele amico di Sandokan, Yanez, o della sua ex fidanzata In Daydreamer insieme a Gianni Amman, potrebbe essere una strategia utilizzata per aumentare l'attrattiva del progetto da parte del pubblico. L'obiettivo di Gianni Amman di ripetere il successo di Kabir Vedi negli anni 70 riflette il desiderio del progetto di raggiungere un successo internazionale. La fama internazionale che Kabir vede ha guadagnato con il suo personaggio della Tigre della Malesia potrebbe aumentare le potenzialità del progetto. La serie Sandokan può essere vista come parte della strategia di Gianni Aman per espandere la sua carriera e diventare più conosciuto a livello internazionale. Gli sforzi degli attori turchi per ottenere maggiore visibilità all'estero possono contribuire al riconoscimento globale dell'industria delle serie televisive turche. Lavorare con Demetos Demirro, la sua ex fidanzata di Daydreamer, ha il potenziale per lasciare un impatto positivo sul pubblico del progetto. Gli spettatori possono aspettarsi che l'amata coppia si riunisca e sia emotivamente coinvolta nel progetto. I fan di Gianni Man sperano che si riunisca con Demetos Demirro e il suo ex partner in Daydreamer, il che potrebbe far parlare di più del progetto sui social media e attirare un'ampia base di fan. Il progetto Sandokan di Gianni Amana ha il potenziale per rappresentare un punto di svolta nella sua carriera e sembra mirare ad attirare spettatori e rendere il progetto più interessante. Tuttavia, il successo del progetto dipenderà da molti fattori, tra cui la sceneggiatura, la regia, le performance di recitazione e la qualità complessiva del progetto. Questo progetto sembra avere il potenziale per portare la carriera di Gianni Amana a un nuovo livello. Tuttavia, il successo del progetto dipenderà da molti fattori come la qualità della sceneggiatura, della regia e delle performance recitative. Poiché le aspettative dei fan sono elevate, l'interazione del progetto con il pubblico e il feedback positivo saranno importanti. I problemi di impegno di Gianni Aman dovuti ai suoi ruoli da eroe riflettono lo sforzo dell'attore di bilanciare la pianificazione del progetto in un momento in cui la sua popolarità era alta. Questa situazione mostra le difficoltà causate dal coinvolgimento dell'attore in un fitto programma di progetti. Il fatto che i fan di Gianni Aman sperino che si riunisca con Demet Demir nel ruolo di Yanez nella serie TV Sandokan o si riunisca con la sua ex fidanzata in Dreamer può essere considerata una strategia per utilizzare i legami emotivi per aumentare l'attrattiva del pubblico. Progetto Aspettative del pubblico e interazione con i social media. Il fatto che i fan di Jan Yaman abbiano determinate aspettative dal progetto può contribuire a far sì che si parli di più del progetto sui social media e alla sua interazione con il pubblico. Rilanciare il contesto culturale e storico. Il remake della serie tv Sandokan dimostra il potenziale degli attori turchi nel rappresentare culture e storie diverse sulla scena internazionale. Ciò potrebbe contribuire alla diversificazione dell'industria delle serie televisive tour che è a un maggiore riconoscimento internazionale. In conclusione, questi dettagli sulla serie Sandokan di Gianni Aman mostrano che il progetto ha grandi aspettative e potenziale. Tuttavia, il successo del progetto dipenderà da molti fattori come la qualità della sceneggiatura, le interpretazioni e il successo complessivo della produzione.